Il posto, un è buon se è più gioco al posto, un è bello queste due olive, se ne sono tanto passe ma vive, e magnificamente si adatta, se viene messo di girare la patata, ma bisogna un po' mettere il bagno, fino a un fondo, così è ben strano, e si capisce come è fra mollo, specialmente in questa zona del collo, ciò non toglie che piace un po' a tutte, due ne fece, ci bello e ci brutte, per si tende un po' come le ghiocche, anche mollo, un po' basano. Mi ricordo anche un quante mette, come che l'antemana mi muore, ritornando dal porto in ciò tardi, le officciava con tanti guardi, dicendo che, bello me il ragno, è un'etè invali subito a bagno, a mattin che le han con schio, alla miava su le han con dio, anche mi da piccina credevo, potremmo essere fama, e non vuoi, ma una volta che avevo bevuto, a sasana in tocchetto a uscio, lì per lì, ho va detto disturbo, poi però, ho sentito un certo gusto, ed a lui devo dire che ho gradito, a proposito, volevo sto che fischio.